Per l'unione sportiva al giorno Il Voto, il Voto, il Voto, il Voto Altre ferie, il Voto, il Voto, il Voto Il Voto, il Voto, il Voto Attenzione a Rastelli che innesca Makinwa Solo davanti a Pavarini, il sinistro ed il Como in vantaggio Como in vantaggio a Capriola di Makinwa Va via Thomas, il pallone buono per Bigliotti Che entra in area di rigore Emiliano Bigliotti vuole il cross Eccolo C'è Protti che alza Incredibile Cantice per l'avversario, scarica il destro Bigliotti Palla sul fondo, lo dietro per Protti Una sola squadra in campo adesso Poi Protti, pallone sul fondo Il piccolo mediano di Livorno Poi lo mette in mezzo, Daniele Vicis non arriva La mischia Si salva il Como in calcio d'angolo Che mette in mezzo questo cross Daniele Vicis di testa Protti lo mette giù Finisce giù Protti Guardiamo la decisione del direttore di gara C'è cartellino giallo per Protti Attenzione a Rastelli Lo scarico fuori per Rossetti Ci mette il p***o C'è una mitare Poi il palo Colpito da Beninghieri, incredibile Il cross di Ruotolo, il colpo di testa di Protti Adesso ci sarà l'ovazione per lui La mischia qua Il primo campo Vono che pareggia proprio in chiusura Con Igor Protti Di nuovo nei cerchi di centrocampo Rossetti che poi viene messo giù La Ceramitaro C'è il palcio di punizione C'è il cartellino giallo per Ceramitaro Il secondo E quindi Ceramitaro Probabilmente asce Sicuramente asce per espulsione Incredibile La decisione del direttore di gara Accoglie Grauso Altra apertura Vuole Protti Lo trova sulla destra Igor punta l'uomo Ancora Protti in piena area di rigore Poi un dribbling Rientrare il destro Ferron E ancora Protti E ancora Ferron Mamma mia In vena Igor Il cross Ancora Lara Con guardia del topo Sotto pressione Di nuovo calcio d'angolo E adesso c'è una misca In area Comasca Viene a vedere se ci saranno Provenimenti disciplinari Finisce a terra Belinghieri Fuori anche Yuri Cannarsa Se non andiamo in raro Riorno in nove Paglia il pallone Il numero 23 Rossetti Paglia e mezzo Belinghieri Alza il pallonetto Sul fondo Per Igor Che anticipa l'avversario Vuole il destro Protti Costretto all'area di rigore Il cross Anzi lo scarico Per Bigliotti Parte il cross La girata E c'è il gol Divorno in montaggio Numero 23 Rossetti Palla verso Buona per Ma c***o Verso Pavarini Nicola Pavarini In calcio d'angolo Il cross Attenzione a Francesco Pavarini Innesca il contropiano del Como La diagonale di Melara Grandissima C'è Protti C'è la diagonale di Igor Gennaro Passaggio forse troppo largo Castellani si vende agli occhi ancora Arrastelli Ci sarà il cross Il colpo di testa 50 e 15 Non capiamo perché Non voglio fischiare Castellani 50 e 30 E il Como Continua ad attaccare Finisce qua Finisce qua la partita Anzi no Si continua a giocare Finisce Il rivolio batte Il Como Dopo 99 minuti Di bella Autentità La prima sgu sera Anzi no Un'orterio batte E' int ýlazio Assessment Il proto Berzo Bad Scurrio 사가 I I I I I I I Grazie.